30, accenno sinistro, 50, tra 4 meno vai, 50 con dosa sconnesso, tra 4 meno corta, 50, 50, sinistro a 4 meno corta, secca vai, 80 sconnessi, sinistro a 4 meno apre vai, 80 sinistri, destra a 4 meno apre, 80 con dosso, destra a 4 meno secca taglia vai, 50, sinistro a 4 meno prelunga vai, 80, al blu, destra a 4 meno secca tieni, 30, sinistro a 4 meno vai, 30, sinistro a 4 meno secca lunga lunga, il pilone vai, 100, destra a 4 meno apre, 50, destra a 4 meno secca taglia vai, 50, sinistro a 4 meno vai, 80, al blu, sinistro a 4 meno lunga tieni, 30, destra a 4 meno lunghissima, al blu diventa a 3 più lunga tieni, in sinistra a 3 meno meno corta larga, per destra a 4 meno suddosso e accenno sinistro, 100 suddosso, sinistro a 4 lunga taglia vai, 100, accenno sinistro, 100, attenzione scicani in grasa sinistra, per destra a 3 meno meno, in sinistra a 2 corta leva sporca, e sinistra a 5 lunghissima, 150, attenzione al bosco, scicani in grasa sinistro, in destra a 2, per sinistra a 1 tieni in leva, per 2 spostamenti, 200, sotto a cattelli blu, attenzione, sinistra a 1 chiude leva, 100 condosso, all'alberino, destra a 4 meno apre corta, 50, destra a 4 meno lunga, apre lunga tieni, per sinistra a 4 meno corta taglia, 50, sinistra a 4 meno apre taglia vai, 80, destra a 4 meno apre corta taglia, 30, accenno sinistro, 50, destra a 4 lunghissima tieni, per sinistra a 4 meno corta, secca tieni, per accenno destro vai, se sull'accenno destro vai, 50, sinistra a 3 più lunga tieni, destra a 3 apre molto lunga vai, 80 a vista, destra a 4 meno corta tieni, per sinistra a 4 meno taglia, 80, destra a 4 meno secca, 80 a vista sinistri, attenzione, destra a 4 meno secca, lunga taglia, 30, sinistra a 3 tieni, scivola, e destra a 3 più lunga taglia vai, 50 a vista sinistri, destra a 4 meno secca, lunga vai, 50, accenno sinistro, 50, sinistra a 4 corta, 50, attenzione, sinistra a 3 vai, 50, sinistra a 4 meno corta taglia, 30, destra a 3 lunga, 50 a vista destri, sinistra a 3 gira molto tieni, e destra a 3 apre taglia vai, 30, se sulla 3 apre taglia vai, 30, sinistra a 4 meno tieni, 30, destra a 4 meno corta, 30, destra a 3 gira, apre taglia poco, scivola, 100, sinistra a 4 meno corta, 50, sinistra a 3 più secca, 50 a vista destri, sinistra a 3 più apre, 4 meno lunga lunga tieni, e destra a 3 gira taglia sporca, 50, sinistra a 3 apre lunga, 30, destra a 4 meno apre, 30, destra a 4, attenzione, destra a 4 lunghissima tieni in array, sinistra a 3 lunga, apre vai, 50, attenzione, scivola stretta, ingresso destro, ingresso sinistro, 30, attenzione, scivola stretta, ingresso destro, 80, a rosso, attenzione, destra a 3, corta tieni, sinistra a 3 meno meno larga, 30, destra a 3 più apre vai, 30, accendo sinistro sul dottor, 50, destra a 4 lunga tieni, 50, sinistra a 4 meno apre lunga, 50, sinistra a 4 meno lunga, apre vai, per accenno destro, 80, accenno destro, 30, destra a 4 chiude, meno chiude lunga taglia, sinistra a 4 meno lunghissima, allo spiattolo chiude poco lunga vai, allo spiattolo chiude poco lunga vai, 30, destra a 4 meno apre corta, 50, destra a 4 corta, 100, sinistra a 4 lunga, allo spiattolo chiude 3 più corta tieni, per destra a 4 meno corta taglia vai, 80, a rosso, destra a 4 meno lunga, sull'osso apre, 50, destra a 4 meno, apre connessa, 80, attenzione, destra a 3 lunga taglia, sulla 3 lunga taglia, sinistra a 3 meno meno, larga vai, 50, fissa a destra, accenno sinistro, destra a 4 meno lunga, chiude poco sconnetta vai, 50, attenzione, destra a 4 meno corta tieni, sinistra a 3 apre corta vai, 30, sinistra a 4 meno corta, 50, destra a 4 meno corta, secca taglia vai, 80, destra a 3 più apre taglia, 50, fissa a sinistri, destra a 3 più taglia vai, 50, sinistra a 3 lunga lunga vai, destra a 3 lunga lunga vai, 80, fissa a sinistri, destra a 4 meno corta, secca vai, 50, affinerai attenzione, destra a 4 meno lunga, chiude poco sconnetta, sinistra a 2, gira, 80, fissa a rossa, attenzione, destra a 1, larga leva, secca 1, larga leva, 50, sinistra a 4 meno vai, 80, fine, attenzione, destra a 5 meno corta, 1, larga leva, 31, urwag. attenzione, destra a 5 meno corta, 5 meno corta, 3, 10, star a 4 meno corta, 6 meno corta, 19, dimensi, destra a 2, 2, via Okejo,א, ube, Tomato, 3, 2, 3, 4, 6, 5, 7, 8–3, 4, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 4, 1, 1, 5, 1, 37, 9, 9, 9, 10, 8, 8, 9, 10, 8, 10, 8, 9, 10, 11, 9, 11, 9, 10, 11, 11, 11,itude